Voglio, voglio le tue reni, fiotto di polena, erta sulla prua del tesiderio, sirena fradicia nel mio mare. Voglio i tuoi occhi, sciavola di lampo obliquo sul vello dell'artore, cometa specchiata nel mio cielo. Voglio le tue mani, sentiero di nido, aquilone ostinato sul sogno del tempo, bussola disennata nel mio bosco. Voglio te per volere me.